Colazione del porco Dio Dio Barbala Andiamo da lui Andiamo, andiamo, andiamo Matteo Come va, come va Dietro, vai Vai Uno, tocca di un bestemmione della Madonna Va bene, va bene Ma tutti quanti porco Dio Porco Dio, aspetta, uno Aspetta, aspetta Uno, due, tre Porco Dio Grande, ma te Il video che l'ho fatto oggi, questo è il migliore Ok, grazie Bello, vedi, c'è chi c'ha, no Come dico Faccio un po' un po' un po' un po' un po' Va bene, va bene Quale acconcio hai, perché ti hanno cancellato tanti acconci Vai Vai Vai, vai Va bene